Presidente De Laurentiis su Pep. Sì, sì, però non ne approfitto. Non è... Vabbè, tengo problema. Scusa, però la Presidente, ma chi si occorreva, Presidente? Dai, c'hai fatto. Sì, avevo fatto, c'hai fatto. Però dai, è arrivato a metà luglio che, non è, che ti stavi vendendo a tutto quanto. Ti stai vendendo pure che sei fortuna con tutto il villaggio coppa. Dai, Presidente, non ci credeva nessuno. No, ma... sì, scusa, non ci chiedi scusa, no. Scusa, un uomo vero sa chiedere scusa. Però nessuno, ma nemmeno Spalletti, ti ricordi la conferenza stampa dove tu dicessi puntiamo allo scudetto e il Sarete faceva poi tu ti giravi e si faceva sì, scudetto, poi tu ti giravi, che tu facevi cioè, nessuno ci crede, però hai avuto ragione tu, per l'amor di Dio. Avevi già comprato Kvara, però Presidente, perché tu, Presidente, mo non hai comprato quelle a 10 milioni, tocca arrivo chi si parla che è uno dei migliori del mondo, cioè, scusa, madonna mia, mo che ti sta pigliando la capa, tu sei scusa, avevi ragione tu, però dai, è stato giunto che se mi senti il regge, come una pimmica che ha detto, se accattiamoci a chi, cambiamoci quello, a un certo punto non ce l'ha fatta più, ho detto, ecco, la verità, mi stai dicendo un bello carattere? Scusi, sì, però tiene un bello carattere. Tiene un carattere che poi veramente ci volessero proprio le cucciare di cavace mucche. Infatti quando ti stai zitto, tu quando non parla, cioè poi crea pace. Cioè vedi le cose vanno pure meglio. Ma che te ne fotte a te parlare? Niente da parlare sempre. Oi ti sto dicendo pure la tua moglie. Jacqueline, dicendo pure tu. Ti assaggi, ma che te ne fotte? Scusa, scusa. Ma che te ne fotte a te? Vabbè, va bene, hai avuto ragione tu. Andiamo per il carattere però. Ok. Jacqueline, dicendo pure tu. Vabbè, allora Presidente, la verità, a me si dice Napoli me ne fotte proprio, ma chi ha ragione, chi ha torto, ma che te cavoli? C'ha male creato. Dice lui, il Presidente lo dice pure, Napoli è una città pericolosissima. Ieri sera, il 9 e l'11 avete fatto il Medillo, digliamo in inglese, have you Medillo, little Medillo? Vabbè, Presidente, scusa, vabbè, state zitti però, ma no, tu dici frate di Pep, ciao Presidente, forza Napoli, sempre.